Allora è andata bene Camillo, si chiude l'annata in bellezza dai, il cavallo stava bene, è andata bene, sono contento, la dottoressa ha avuto ragione a cui passi di tempo, ma penso di sì, penso che ha avuto ragione. A miei figli, a mia moglie e a tutto il borgo, grazie. Allora è andata bene Camillo, si chiude l'annata in bellezza dai, il cavallo stava bene, è andata bene. Allora è andata bene, sono contento, la dottoressa ha avuto ragione a cui passi di tempo, ma penso di sì, penso che ha avuto ragione. A che anni hai? A miei figli, a mia moglie e a tutto il borgo. Grazie. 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 È un po' ritardo il parroco. Eh, mi sa. Bisogna vedere. Ci ha fatto due la pilana. E la mia pilana è in coma ora. Sì, l'abbiamo sentito. Carlo ha sediato il palio a sua moglie e i suoi figli. Eccola. Allora. Guardi. Felicissima. Felicissima, senza parole. È un palio che lo dedico a tutti i contradioli. Siamo felici e ci voleva, ci voleva. È dal 2011 che non vincevamo e questa è una vittoria che ci fa rinascere davvero in tutti i sensi. Grazie. Mi dispiace perché quando una contrada non corre, che non è sul campo, è un dispiacere e lo è anche per noi. Anche noi ci siamo passati e sappiamo cosa vuol dire. Per ora festeggiamo questo palio. Bello. Meraviglioso. Meraviglioso. Andrà ad arricchire il nostro museo. Veramente un'opera d'arte. Grazie. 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 Dov'è la pirata? Per il pubblico. Molto giudicato. Noi. Te la vedete? Oh. Oh. Voi. Per il pubblico, è bello. È un bel pubblico. Eccola, scusate, ragazzi mi fate bastare, ma non dal caffè Capitano, capitano Allora siamo felici, dopo ti dico qualcosa Sfriati, non ho lasciato il mio po' e non c'è te Vessi non voglio che ti ho passi con te Tu che conosci nei tanti segreti Fai risolidere da chi va la forte E sei la forte del mio primo Tu che riunisci le case e le campagne Unisci i cuori di gente che va bene E se un tuo pari di un grande Stai più sicuro che ti tornerò Contra la carne Di poste e bella Dove ti cerca Ma meglio dove tu Contra la vita Contra la morte Giù di la sorte Ma i più di la sede Voi, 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 voi Lui è che va il tuo polo O bella signora Che eterni giubilò Occi nozzà Adesso Che eterni giubilò Occi nozzà Ancilo testemode, d'oro a Gioi piedi, O Santa Regine, prega per me, O Santa Regine, prega per me, Del vasto cielo, o dovisia sterla, Viero splendere, sempre più bella. Viero splendere, sempre più bella. D'oro a Gioi piedi, d'oro a Gioi piedi, O Santa Regine, prega per me, O Santa Regine, prega per me, Viero splendere, sempre più bella. Stasera si appende, stasera si appende, E non solo dal nero, come è sempre spende, Qua sera si appende, e la festa si suona. Bene, un aiuto, e poi, un aiuto, e poi lo vogliamo, Per un'intervista alla Pitana e altri.